Kenny West ha ammesso la sconfitta alle elezioni presidenziali americane con un tweet. Il rapper aveva iniziato la sua campagna elettorale a luglio tra difficoltà di finanziamento e battaglie con le case discografiche. L'artista, che ha ammesso sui social di aver votato per se stesso, non orde, annunciato infatti che si ricandiderà alle prossime elezioni duemilaventiquattro.